Sabato mattina al Cinemateatro Politeama di Fano, il candidato sindaco Cristian Fanesi ha presentato la coalizione di centrosinistra e il programma elettorale. Slogan, il futuro abita qui. Una visione coraggiosa, dice Fanesi, che ha intenzione di vincere e lottare affinché ogni cittadino veda realizzati i propri sogni. C'è stata una grande partecipazione popolare questa mattina, la presentazione della candidatura di Cristian Fanesi e del programma. Cristian Fanesi è il candidato del centrosinistra, questo deve essere chiaro, di una coalizione che ha governato la città in questi dieci anni e che ha fatto crescere la città enormemente. La città è cresciuta e vogliamo continuare a guardare la città investendo sul futuro. Non a caso lo slogan è il futuro abita qui. Ci sono tante cose da realizzare, dalle infrastrutture, gli impegni sulla sanità che verranno chiesti con determinazione alla regione, gli investimenti sulla cultura, sul turismo, sulle scienze, anche sulla formazione. Quindi una città che è cresciuta con 250 milioni di investimenti e che continuerà a crescere con il centrosinistra e con Fanesi sindaco. La partecipazione popolare questa mattina ci dà la forza per continuare ancora con maggior determinazione, perché siamo certi che i Fanesi sceglieranno il centrosinistra, il partito democratico, la coalizione del centrosinistra, ma soprattutto Cristian Fanesi come futuro sindaco della città. Ha presentato la coalizione di centrosinistra e il programma elettorale, le sue emozioni? Sono tantissime le emozioni, questo pubblico, tante persone, amici, conoscenti, curiosi, mi hanno dato una grandissima emozione, sono davvero contento, sono tornato veramente a sorridere perché siamo consapevoli che questa città sceglierà in maniera consapevole appunto il proprio sindaco. L'8-9 giugno siamo convinti di aver messo insieme una squadra eccezionale di persone anche diverse ma complementari e persone che porteranno la loro qualità, la loro esperienza, la loro voglia di fare. Fano è una città orgogliosa, difende la sua identità, vuole continuare a crescere, Fano vuole difendere la sanità pubblica a confronto di una regione che sta cercando di spostare finanziamenti e professionalità sulla sanità privata. Noi difendiamo la sanità pubblica, lo difendiamo con orgoglio perché Fano è una città che merita di crescere ancora e soprattutto il futuro abita qui, guardiamo con fiducia al futuro, guardiamo con fiducia alla nostra città e a tante persone che insieme a noi possono costruire una città in futuro più bella, più accogliente, più inclusiva.